Hello everyone! For today, let's learn some of the romantic Italian phrases, okay? Let's start. I would do anything for you. In Italian means, farei qualsiasi cosa per te. Farei qualsiasi cosa per te. You are the best thing that's ever happened to me. Sei la cosa più bella che mi sia capitata. Sei la cosa più bella che mi sia capitata. You are the one I've been waiting for my whole life. So in Italian means, tu sei quello che ho aspettato per tutta la mia vita. Tu sei quello che ho aspettato per tutta la mia vita. And I want to spend the rest of my life with you. Voglio passare il resto della mia vita con te. Voglio passare il resto della mia vita con te. Thanks guys for watching. Please don't forget to follow, like, share, and comments. God bless. Ciao, ciao.